di là credo di là Vai, vai, vai. Non devi andare piano, vai. Piano che tocca? Piano più sopra. Sende quasi più sopra la testa. Vai così. Che tocca, eh. Vai su di traverso. Vai, vai, vai di là. Vai. Un po' di qua adesso. Vai, vai. Piano, piano, piano. Vai, vai. Vai, vai. Piano. Vai così perché qui toccano. Vai di là, di là. Piano, bene, vai. Dentro di qua. Qua dentro, dentro. Dentro di qua. нужna pi�ط per oscil主. Mann, èınole di qua. aph,off. Eppure di qua. In teore, sarà una pi 사ita. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.